Ugo Foscolo, I sonetti, alla sera Forse perché, della fatal quiete, tu sei l'imago, a me sì cara vieni, ossera. E quando ti corteccian liete le nubi estive e i zeffiri sereni, E quando, dal nevoso aere in quiete tenebre lunghe all'universo meni, Sempre scendi invocata e le secrete vie del mio cor soavemente tieni. Vagarmi fai coi miei pensier su l'orme che vanno al nulla eterno, E intanto fugge questo reo tempo, E van con lui le torme delle cure, Onde meco egli si strugge, E mentre io guardo la tua pace, Dorme Quello spirito guerriere Che entro mi rucce.